Ed era sempre Palaksh, la parola involuta, indecifrata, che scoccava alle 5 della sera, l'ora gemella in cui solo il toro ha il cuore in alto. Un'ora prima che le lacrime parlassero all'orizzonte delle fughe, le inviolate vie di fuga musicali lungo le quali avevo temuto la felicità, nel contrappunto delle passioni, dei tentennamenti. Ho provato a credere per amore dell'uomo perduto nella creta, l'ennesima resistenza in nome di quella parola. E non conosco ancora la grande fuga. Conosco il recinto della compassione, dove confermare la pena, il nutrimento per essere qualcuno o qualcosa nella trascrizione della sofferenza al centro del suo corpo. Palaksh, Palaksh. Sono in ascolto.